Questa è la canzone intelligente Che farà cantare tutta la gente Questa è la canzone intelligente Che farà cantare Che farà ballare La sciocco è blu La sciocco è blu Bella Marco Bella Mettilo qua Dai un altro po' di coppia Eh Vai l'altro Alla sotto i secondi Dai a chiamare A prepararci Che possiamo entrare A prepararci 3,1 povero Luca chiamalo che deve uscire scusami della prima gara apri lì vedete gli ultimi giro quelli questi si mi piace Grazie a tutti. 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 E' visto che la fa anche poverino, il rettilineo non apre. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.